L'addomine. Vuoi tu lasciarmi solo un momento con lui? Se tu potrai, resta pure, che noi andiamo via. Oh, Elisabetta Bade è furioso. È ben legato. Addio. Dunque, è così? Non ha detto parola. Ora ci resta un poco sola lei. Noi si va via. Andate, andate. Dunque, anche tu sei vittima di quel nibbio? No, no. Sì. E ora l'hai qui, solo e ben legato. È quello che tu avrai desiderato per vendicarti. Vendicati! È tuo! E non ti muova a pietà la pazzia, che la vendetta è sempre dolce, anche se contro un morto. Molto mi piacerebbe. E perciò chiedo di restare sola con lui. Ed io ti lascio. Se non fosse il dolore che mi strazia, io quasi quasi mi divertirei. Come mi piaci, anche così sconvolto. Se ti avessi baciato e ribaciato, tu saresti così, così turbato. Perché l'amore è pure una pazzia. Tu mi passavi accanto, come arrivo coperto di ranuncoli e di mammole, passa il torrente. Canta e seco mormora. E nulla vede. E il rivo in lui si specchia. Solo la mia compagna, la mia vecchia nonna, che ebbe un amore sfortunato. A sperare mi ha insegnato perché conosce com'è bella io sono e quante grazie io porto se mi dono. Ella mi dice che son d'oro vivo. L'ho guardata mentre che dormivo perché della lucerna mi vergogno. Oh, fossi tu la lucerna, che bel sogno di luce che sarebbe. Ma tu invece mi sei passato accanto e non m'hai vista, sebbene tu mi avessi illuminata. Sì che t'ho vista. E sei di molto bella. Si direbbe che hai la mente sana. Povero amore. Dicono che tu sia feroce, ma è pur bella la ferocia. Noi deboli fanciulle altro non siamo che agnellette che tremano nascoste e che agognano d'essere divorate da un magnifico lupo come te. Guardami fisso. Guardami. Non puoi. Non vedi nei miei occhi quanto amore. Mi chiamo Elisabetta. Elisabetta. Non sapresti ripetere il mio nome. Oh, nome mio, detto dalle tue labbra. E mai nessuno te lo insegnerà. Io dirò dunque il tuo, che lo so bene. Tante volte l'ho detto, quante gocce passano d'acqua in Arno in una notte. Lo so dire in infiniti toni, piangendo e desiando. Neri. Neri. E che tortura. Che tortura immane. Io soffoco. Io mi struggo di vendetta. Fanciulla mia, che cosa posso fare per farti ben capire che non sono pazzo? Ma tutti dicono di sì. E se così non fosse, io ne sarei quasi atterrita.
detto tante cose. Se tu fossi savio, non potresti dispregiarmi. Che cosa posso fare? Perché tu intenda che non sono pazzo? Oh, quel che puoi fare. O che non sia davvero, o che io l'abbia guarito. O che puoi fare? Dimmi che tutto saprò fare. Ebbene, allora, muta l'espressione angosciosa dei tuoi occhi e guardami. Guardami fisso, con occhi d'amore. Allora sarò certa. Vieni vicina. Guarda. Guarda. Non vedi che mi piaci? Non vedi che ti venero e ti adoro? E tu solo hai potuto avere la fede che impazzita non fossi. Non ti basta. Ma credi tu che se io fossi pazzo avrei desiderio di darti un bacio puro, un bacio grato. Avvicinati dunque, mio bel fiore di primavera. Ti voglio baciare. Io tremo. No, non temere. Ho sete anch'io. Verrò dalle tue labbra. Tu non sei pazzo, dunque. E allora? Allora che t'hanno fatto? Quel che m'han fatto, m'hanno beffato. Sì, m'hanno tradito. Gli occhi tuoi ridiventano sanguigni e cubi come prima. Ah. Se potessi aiutarti. Ah, se tu potessi darmi il modo di fuggire. O che io vedessi il mio fratello, il mio caro fratello, ti amerei come il muschio ama la roccia, come la mente adora i dolci sogni. Come il mare e la terra, eternamente. Perché mai t'hanno così ridotto? Giannetto! Giannetto il traditore! Che si è voluto così vendicare e che va preso quella donna mia che mi tenevo. La conoscerai? Oh, sì, sì, certo. Chi non la conosce? Ma poi amerò te. O intanto aiutami. Io la voglio scannare, Giannettaccio! Ma non capisci, legato come sono, si permette qualunque sia si cosa. Io non posso dir più nulla ormai. Tutti mi credono pazzo e c'è il magnifico nell'ombra che te in mano la faccenda e ride, ride! Come io mi burlai di lui. Oh, maledetta gente, medici! Io penso, vedi, che per liberarti di loro ti convenga essere astuto come sono i ragazzi in punizione. Tu non hai, vedi, rimedio migliore che di fingerti pazzo per davvero. Come se quella beffa che t'han fatto t'avesse all'improvviso dato volta al cervello. Sarebbero contenti più che mai. Ma ugualmente cercherebbero di liberarsi della tua persona e un poco inteneriti dal rimorso ti darebbero in mano al tuo fratello. No. No, perché sanno che gli è ben gagliardo e mi vendicherebbe sul momento. E Giannetto ha paura. E tu allora sappi fingere. Ma non fingerti pazzo furioso, bensì mite, tranquillo. In questo modo concederanno che ti porti via. D'un pazzo ci si fida quando è buono. E potrò vendicarmi? Ah, Elisabetta, chi t'ha insegnato mai tanta scaltrezza? L'astuzia tua giunge nascostamente come il canto di un grillo dalle tenebre. La donna, nell'attesa e nel silenzio della sua casa, affina la sua mente e la tempera al fuoco dell'amore. Bada, mi par che giungano e tu fingi e io farò lo stesso. Voi parlate con pace, a quanto pare. Giovinetta, che ti sembra del pazzo? Meglio assai se non l'avessi più rivisto. Ah, senti. Ha parlato, sapete? Sì, ha parlato, ma come un dissennato. Sì? Ti pare? Provate voi. Provate a interrogarlo. Non è furioso, ma quieto. Dunque,
Neri! Chi sei che t'avvicini? Un elefante con la torre addosso? Come sei grande, tu mi fai paura. Io sono un moro e vuoi vedermi il viso. Dammi uno specchio. Uditelo, messere, il poverino. Che garbuglio è questo? Entrate, entrate, domine magister. L'esperienza è riuscita bene? Ottimamente. Lo sapevo già. Si vede dal viso. Si è addolcito. Le gote sono distese e l'occhio è timido. Il demonio ha lasciato la sua carne. La carne, il pane, il vino e l'insalata. Una carezza, un bacio e una pedata. Udite come scherza goffamente. Se non è risanato, poco manca. Vi pare? Io sono un moro. E tu sei bianca. Se tu mi sposi, nascerà un dottore color di camomilla. È sempre pazzo, ma le demonia sono fuggite via. Padron mio, non vi sembra che sia proprio impazzito? Taci! Che io vengo là, quell'arcipresso. E come tutto bello e pennacchiuto. Ci batte il sole. E sta presso una tomba. Il mio caro fratello, il mio fratello. Che dici tu, che mi castigheranno? Ma sarò buono io. Come Giannetto. Messer, non l'udite, fa pietà. Oh, padron mio, che cosa abbiamo fatto? È vero. Mi fa pena. Io penso, adunque, che quando i pazzi sono giunti al punto che nessuno molestano, si possano anche disciorre e dare a custodire ai loro parenti. E non ha più parenti. Il suo fratello è a Pisa. E sarà bene che vi resti. Per questo vi domando di poterlo condurre a casa mia. Voi sapete in che modo io sono legata a lui. Per questo ho grande pietà. Lo porterò con me nella mia casa, insieme con la nonna mia che aspetta, finché non torni a prenderlo il fratello. È mansueto e buono, come un bimbo. Tu credi? Son certa. Se gli è pazzo, resterà in questa casa. A casa medici non si patisce. Vile! Io sono buono, mi fai male. Lo vedete, ha ancora fatto un moto che non rassicura. Io giudico perciò non sia prudente lasciarli in queste mani così tenere. Voglio ora parlare un po' con voi. Voi altri uscite, poi vi chiamerò. Ragazza, tu ben sai che non è pazzo. Egli finge, e capisco perché finge, egli crede che noi, considerandolo impazzito per opera nostra, non potremmo tenerlo più legato. Non è vero, ragazzi? Dimmi il vero. Io non fingo, io non piango, ma un boccone mi è rimasto attraverso la mia gola e io mi sono ingollato la mia rabbia. Ma non lo dite voi, è pazzo, è pazzo. È come prima, ma non è furioso. Non dubitare che se egli è sanato e giura di lasciarmi in pace, subito lo libererò. Si farà pace e sarà stata burla contro burla. Neri, mi intendi? Abbi pietà di me. Vedi, Neri, la celia è come un gorgo che travolge chi scherza con il fiume. Non trascinarmi giù con teco insieme. Chissà chi resterà giù nel fondo. Non insistere, Neri. Basta, basta. No. Le fiamme di sangue non si spengono nemmeno con l'acqua. Ci vuol fuoco vivo. Ti piace il fuoco? Neri! Neri! Neri, rifletti. Perché io sono deliberata a tutto. Perché t'odio, è un vile...